Eccola! Tica e colbato insieme! Questa è un'azione in copia, sempre attaccati insieme. Colbato? Colbato, vieni! Tica, vieni, vieni! Vieni, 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 brava! Che dolce che sei, amore! Ma sei dolcissima! Sì, pure tu, pure tu, chi sei tu? Eh, sì, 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 amore, sì, dica, sì, sì, mi dica, oh no, no, mi dica chi è, chi è dietro di me, chi è, chi è dietro di me, oh Dio mio, oh mio Dio!